Dopo il cielo c'è l'Inter, va bene. È la verità. Finalmente dopo un'eternità sono arrivato in una squadra che è tipica. Sono contento, sono felice, mi è ritornato il sorriso. Sono contento, sono felice, mi è ritornato il sorriso. È il tifoso come me, anche il rischio, ciao. Antonio Cassano, uno di noi. Grazie.